Avrei mai potuto arrendermi con le arene? L'altro giorno abbiamo fatto un secondo posto veramente amaro Quest'oggi punteremo al posto numero 1 Il primo, il più alto sul podio Vi raccomando ragazzi continuate ad utilizzare il mio codice creatore step All'interno del negozio di Fortnite Taggatemi su Instagram e condividete con i vostri amici Quest'oggi dovremo impegnarci E chi lo sa, probabilmente camperare un po' gli occhi spugli Spollicete, commentate, schiacciate la campanellina Io vi auguro una buona visione Bene ragazzi, questa è più benvenuta di questo nuovo video della serie di Fortnite Continuiamo a perdere punti in arena Ma non è un problema, cercheremo di recuperarli Piano piano, con molta pazienza I 6.000 sono sempre più lontani raga Non so per quale motivo, vinci due partite E poi fai schifo nelle successive 27 Ah, oggi ci facciamo male subito all'inizio Guarda, c'è un brughiere brumoso che mi aspetta Che mi bramano Cos'è quest'arma qua? Uh, faccio la pompa subito, ci piace Uh là là, dove vai? Oh cavolo Ci sono tizio Due Bella mossa gli abbiamo fatto a questo, eh Talmi che arrivano Stanno arrivando Veloce No, pistola non mi serve a nulla Aspettate a uccidervi, no Dannazione Un altro tizio Calmo Preso Sta arrivando, ecco all'altro Naserato un altro Vai ai, vai ai No, dietro C'è il lanciamissili, eh Questo sotto di noi No, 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 no Abbiamo fatto il massimo, cavolo Un buono start Vai, avanti Subito Il primo si è rotto Si vola E la tappa rischi reels Potrebbe essere di nostro gradimento Sì, vado a rischi reels, raga Oh cavolo La scala Non doveva essere lì Step Mantieni la concentrazione Lago languido Sto arrivando C'è veramente un botto di gente Stavolta Un pompa Un famas Beh, direi nessuno dei due Me ne vado subito di qua Istantaneamente Vai Tizio ha già lo scudo, eh Noi no Noi no Ricordiamocelo Pompatrovato Bene, così Lassopra c'è uno Craccato ucciso Aia Sì Si ammazza Stepney Sono carichissimo quest'oggi Il monitor nuovo Sono una furia Gli scudini sono arrivati tutti insieme Avete visto? Con gli interessi Io lo so che si può Dare lo scudo a 50 Stefanino No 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 Mannaggia voi Ti ho sentito ciccio Dove sei? Dove sta? Ah Scemo Sì sì Dai uno di vita Dai devo ucciderlo Velo sicuro Aspettami pure là sotto Bravo bravo Bella mossa Mi ha proprio fatto male Ciao C'è un altro tizio che mi spara Eh Mo devo capire da dove Ah sta arrivando Bene No Caduto meno male Raga non finisci un fight Che ci arriva subito un altro a rompere Chi non risica non rosica Lo so È pericolosissimo quello che stiamo per fare Andare al The Shark Significa morire istantaneamente Essenzialmente Ma va bene Va bene C'è un pompa C'è un pompa C'è un pompa Dai calmo Ti puscio Io c'ho un pompa E tu no Ah mi scappa Sta scappando Preso Buono buono Siamo già a due kill Vai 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 Tu là sopra Stai buono E calmo Per piacere eh Preso un altro One hit Uh Riscata tantissimo qui È ancora vivo il boss Lo sento che si lamenta Eccolo Sono entrato Ok Ucciso Non è anche un launchpad Sto tizio Ma raga ma quante kill ho Sto tizio Lui ha un poca vita Quanta te Poca vita Quanta noi No Via raga Via No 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 mi ha trovato L'ho fatto tutto bene Questo c'ha una kill Oh mio dio Non ci credo Ragazzi Vam 5 kill Avevo finito tutte le munizioni Dovevo uccidere solo lui Avevo finito Eh no belli Ecco il cavolo Che muoio così da voi Ci ritorno Al the shark Ok direi di iniziare Fucile a pompa qua Veloce Calmi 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 Ucciso Pistolina devastante Questo è call of duty Raga Questo è call of duty E mi ha tremprato Ve l'ho detto Mi ha tremprato Tremprato Non so parlare Oia Fuori No dai Tappolino Mannaggia tu cugino Tentativo numero due A Misty Meadows Eccoci Guarda Ma guarda te No Mi bastava un pompa ben piazzato E questo se ne andava a casina Vediamo Che succede All'agenzia R pompa Se può fa C'è un tizio dietro Ah c'era Morto Che mira ho Ma che mira ho Buona Buona Buonissima Pistolina No Ha tirato dritto Ogni struttura Che ho costruito It's a good time For brughiere Brughiera Brughiera In questo lato Ovviamente mi piace Molto di più dell'altro No Di nuovo no Via Cosa ha fatto lui? Ha dato un colpo A una persona C'ho un lama alla diga Madonna se devo prenderlo Vai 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 Tu No Adesso Fai un respiro profondo E ti calmi Sei calmo Una partita normale La possiamo fare Cioè Ho fatto solo start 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 E basta Oh schifo Maioli I'm coming Mi fai scendere Ok Davvero? Beh Semplice Prendere Le persone Da qua Le data Gambe Eccoci Vuole pure il danno Da caduta Così siamo contenti Tu sei serio Tassa Wow Ciao bello A traffangala vai Madonna gli ho fatto un headshot stop e riuscitelo Dai Faccio un tac blue Questo potrebbe aiutare Diciamo Non me lo fa chiudere Incredibile Va bene Vorrei dire che arriverò giù con calma Ciao 18 danni è accaduta Sta per morire credo No Dov'è? Non posso sapere contro che sto giocando Spider-Man Dov'è andato? No way Lui è scappato Cioè capite raga Si è salvato Io ho sprecato tutti i materiali per lui Guardate il lato positivo raga Non siamo morti Dobbiamo morirci Da meglio Headshot Headshot Bella Lo andiamo a uccidere Si ti piacerebbe prendere il camion eh Di la verità Ah il camion non c'è più Quanto godo Quell'arma non ha mai sparato un colpo dritto in vita sua Va bene Ma cosa Ma con che coraggio Abbiamo iniziato questo video con questi punti qua Forse pochi di più Ma abbiamo fatto niente Non è successo niente E ancora un altro start arriverà E moriremo come dei pirla qua e là Poi un tuffo dal bus Me ne vado a Misty Mead Che atterraggio ho fatto Ma che no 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 Dai magari adesso sarò quello lì che interviene e ruba le kill C'è un tizio qua dentro Ciao Non riesce più Non riesce più Eccomi E no ciccio bello Pensate Dov'è il tizio? Come? C'è il mio muro C'è il mio muro Ragazzi sono appena morto Da uno da dietro Questo gioco è una barzelletta Facciamo un atterraggio diverso Prendiamo il barret Oh c'è anche il lama Che culo Che culo Vedi vedi Dai dai che mi dai la pozione a 50 Oh là Eccola Oh il barret dorato Marunami Porto due barret raga È follia Probabilmente è follia eh Questo intanto lo trasformiamo Lo facciamo diventare Una R normale Grazie Tanto vale provare a pescare qualcosa di interessante Oppure recuperare Questi materiali qua Il pad E una pozione a 50 Dai Barret però mi dispiace lasciarlo qui in bella vista Buono Dovrebbe essere coperto così eh Il fucilozzo a pompa Lo facciamo viola Vischioso Sì Sicuramente Però Essenziale Come piace a me Quella It's a kill No 22 persi in più No Io posso starti lontano Preso in pieno 157 Sarà dura adesso arrivare in zona sicura Con quella poca vita Godo come un riccio Morirà dalla tempesta Se non si cura Giusto Oh A casina Mi dispiace molto Guarda là How many robine Quante Anche gli scudi Top 25 Avete visto abbiamo fatto un po' di punti Finalmente Ce ne andiamo Uh la la Coraggioso a sparare a uno Che è più vicino di te Della safe Oh No way No ciccio Non mi rovini la mia ultima partita Te lo sogni È una situazione Così e cos'ha eh Nel senso Non siamo messi per niente bene In realtà Prendere una kill ora Significherebbe curarsi Curarsi non è mai male Deciso 26 ancora Bianco Buono 56 Bianco Perché Perché Sempre a me Ma che cavolo Facciamo l'ultima eh Poi basta È ufficiale Io non posso avere una gioia Ma poi quanti Barrett ci sono Cioè ho ucciso il tizio che aveva il Barrett Avevo il Barrett Ce n'era un altro col Barrett Il miele Con le api Tutti lì Figlio di tua madre Andiamo a prenderlo eh Mi frega niente Andiamo a ucciderlo Pensavi di essere invisibile? Eh? Pensavi di essere invisibile? Stando fermo? Che caspita sei? Un bradipo? No scusa non un bradipo Un opossum Disgraziato Ho sentito dei rumori Veramente volevi fregare me? Veramente? Bene Questa è la tua fine E adesso te ne sta il lobby Pre partita Bello mio Senti nel dubbio Io mi faccio uno scar Che non tradisce mai Quello lì è indistruttibile Questa piccola manovra C'è costata Tre miliardi di materiali Ce ne andiamo in safe baby Ce ne andiamo in safe baby Ce ne andiamo in safe baby Follia What the hell Mi ha laserato La barca è mucho pericolosa Cico Anche dietro Anche dietro Ma vaffanculo Baba Ora si eh Ora mi spari La vera domanda è Chi Chi mi ha sparato? Chi mi ha sparato Se adesso non c'è nessuno Qua sopra? Eccolo lì E ora sei morto Ciccio Bravo Ah ok Molto meglio Molto meglio Abbiamo ritrovato un bel po' di cure importanti Un po' di materiali Nooo E doveva farmi danno per forza Dai doveva farlo Doveva farlo Aha C'è lo spara band Mi piace Ah ora il bloom Ora c'è il bloom Ciao ne bello Ah che bello Che bello Mi sento tornato nella mia forma finale Dove è la safe? Siamo morti Lo scar avete visto che alla fine Ha portato i suoi risultati Per la cronaca La barca non c'è più La barca l'hanno presa Siamo morti ufficialmente raga Noi probabilmente ci siamo scelti questo Consape... Tu sei matto Tu sei matto Il mio l'hanno pure ucciso Siamo morti Ora siamo morti sicuro Ma pensa te C'è un falò qua sotto Che può salvarmi il culo C'è la barca qua No la mia barca La mia barca La mia barca è differente E vabbè Chi se ne frega della barca Magara consolazione Non siamo morti Ok È effettivo A tutti quanti Non hai bisogno di un medikit Non esce mai Medikit Sì Veloce Siamo pure safe Back in business My friend Sei fuori dalla safe L'hai visto? Vaffan cuore vai Resta lì dove sei Marciscici Per piacere Buono Mi ha rubato la kill Ciao bello Ma cosa pensavi di fare Scusami No Mi è caduto Mi è caduto Con lo scudo Ragazzi Mi è caduto Con lo scudo Safe qua Incredibile Quello sotto di me Mi ha rubato La mia pozione A 50 No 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 bello 33 blu Aia Una merda Totale Ma basta Con quel lanciamissili Si ha paddato Prendo il suo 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 Arriva la storm Arriva la storm Wow Si Gado tantissimo Si E andiamo Chi è il migliore? Si Mi ritorno a 4000 Harley Quinn E andiamo E andiamo Sono ufficialmente tornato Sei chi l'abbiamo fatto eh Non tantissime Ma va bene Cari amici Sapete cosa fare Spolliciate a più Non posso Perché il King è tornato Codice creatore Stepnik Ora con questa postulazione nuova Non ci ferma più nessuno Iscrivetevi al canale Attivate la campanella Non ci vediamo Nel prossimo video Qua è sempre tutto Ok Che bello Che soddisfazione Mamma mia ragazzi Una fatica per vincere Su sto gioco